Benvenuti, oggi è mercoledì 18 giugno 2025. Il sole sorge alle 5:38 e tramonta alle 20:23. La luna si leva a 00:42 e tramonta alle 12:36. Oggi si celebra Santa Marina. Il nome Marina ha origine latina e significa appartenente al mare. Le Nazioni Unite hanno deciso di promuovere una giornata internazionale dedicata al contrasto dell'hate speech, ovvero dei discorsi d'odio, che a partire dal 2022 si celebra il 18 giugno di ogni anno. L'hate speech viene descritto come qualsiasi tipo di comunicazione orale, scritta o comportamentale che attacca o utilizza un linguaggio peggiorativo o discriminatorio in riferimento a una persona o a un gruppo sulla base della loro identità. Facciamo gli auguri al friulano Fabio Capello, che oggi festeggia 79 anni. Ex calciatore della nazionale, con la quale nel 1973 ha segnato lo storico gol del primo successo italiano in Inghilterra, ha avuto una carriera ancora più vincente come allenatore, soprattutto alla guida del Milan. Buon compleanno anche a Sir Paul McCartney, oggi 83enne. Con i Beatles ha scritto la storia della musica leggera negli anni 60. Dopo lo scioglimento del gruppo ha intrapreso una carriera solista che non si è mai fermata. Infine auguri all'attrice ed ex modella Isabella Rossellini. Per lei le candeline oggi sono 73. Nata dal matrimonio tra l'attrice svedese Ingrid Bergman e il regista Roberto Rossellini, è diventata famosa anche come testimonial di prodotti di bellezza. Ha avuto una relazione con lo scrittore e filosofo Luciano de Crescenzo. Dopo 8 ore di scontri, l'uomo che dominava la Francia venne sconfitto e costretto a rinunciare al trono. Il 18 giugno del 1815, nelle vicinanze di Bruxelles, ci fu l'epica sfida tra l'esercito francese e i principali paesi del continente, guidati dal duca di Wellington. Ci troviamo di fronte alla leggendaria battaglia di Waterloo, l'evento che segnò la caduta di Napoleone Bonaparte. Ma si può creare energia dalla materia? Massa ed energia, due grandezze apparentemente diverse, sono in realtà equivalenti, come scoperto da Einstein nel 1905. Immaginate come se l'una potesse trasformarsi nell'altra e viceversa. Per esempio, la trasformazione della massa di un solo grammo libererebbe la stessa energia della combustione di 2220 tonnellate di petrolio, sufficienti per riscaldare per un anno 1500 appartamenti di medie dimensioni in Italia. Buon mercoledì ai 12. La Luna oggi si fa molto più dolce visto che non litiga più con tutti gli altri pianeti e quindi col suo accordo con Mercurio vuole parlare di sentimenti. Vediamo come. Ariete. Di sentimenti oggi si parlerà poco visto che Saturno e Nettuno nei vostri gradi fanno a botte con Sole e Giove tra Gemelli e Cancro. Oggi dovrete risolvere un problema che riguarda la famiglia o la vostra casa in termini legali, economici e strutturali, per cui consigliatevi con un esperto. Toro, la giornata di oggi è una giornata in cui Venere è decisamente più armonica con la Luna e con gli altri pianeti. Anche le dolci suggestioni nettuniane sembrano un po' abbagliare questa Venere sognatrice. Urano dal canto suo è ancora in quadratura con Marte, meno tensione sicuramente, ma Plutone lo vuole gestire in una maniera più intelligente, quindi
quindi occhio ad un'idea geniale che vi potrebbe venire in mente. Gemelli, a proposito di genialità, il vostro Sole proprio non va d'accordo con Saturno e Nettuno, e in più è fomentato da un Giove accanto dal Cancro che vi vuole fare scardinare tutti i vecchi sistemi e farvi rendere conto di ciò che non volete più o delle persone di cui non è più il caso di fidarsi. Cancro, la giornata oggi vede questo Giove nei vostri gradi iperattivo. Tenta di gestire al meglio Marte, che intanto oggi entra nel segno zodiacale della Vergine, con un discreto successo, ma proprio non ci sta a essere contenuto da Saturno e Nettuno. Rivolete i vostri sogni e state facendo di nuovo i capricciosi. Leone, la vostra giornata oggi è più sgombra, è un cielo più limpido, visto che Marte oggi è uscito dai vostri gradi, si è spostato in Vergine, quindi molta meno tensione, quindi adesso rilassatevi. Vergine, è arrivato Marte nei vostri gradi a mettere un po' di pepe nella vostra vita, a farvi diventare più passionali, più attivi, anche a consigliarvi un po' di sport e soprattutto un po' di ribellione, visto che ancora quadra al pianeta Urano. Bilancia, per voi oggi la giornata è alle prese con tutta una serie di disposizioni planetarie che sembrano volervi portare delle nuove considerazioni, dei chiarimenti rispetto ad alcune persone o cose. Probabilmente state gestendo degli affari importanti e delicati che hanno bisogno di rassicurazioni, li troverete in questi giorni. Scorpione, la giornata oggi prevede una stupenda luna di Trigono che vi godrete tutto, visto che il vostro cielo è sgombro, e tra l'altro un'attrazione romantica per una persona potrebbe essere il leitmotiv della giornata. Sagittario, luna di quadratura, ma molto meno agguerrita del solito. Tra l'altro è iniziata la quadratura di Marte ai vostri gradi, il che significa che dovrete stare un po' più attenti o osare un po' meno nello sport o nelle vostre spericolate avventure fuori porta. Capricorno, giornata oggi che porta una bellissima notizia, ovvero il fatto che Marte entra in Trigono. Marte è il pianeta che si esalta nei vostri gradi, e dalla pacata Vergine riceverete sicuramente l'aiuto di energie fattive e pratiche che vi aiuteranno ad andare avanti. Ci voleva. Acquario, festeggiate perché oggi Marte ha finalmente finito di vessarvi, non è più in opposizione ai vostri gradi e finalmente respirate un'aria più leggera, meno di tensione, meno di confusione, meno di belligeranza intorno a voi, siete sereni. Pesci, giornata oggi che vede la Luna nei vostri gradi andare molto d'accordo con Mercurio in un magnifico trigono, ma strizzare l'occhio anche a Urano e darvi comunque un'attenta visione delle cose. Oggi qualcuno vi sussurrerà qualcosa nell'orecchio, fate molta attenzione, perché è o un'informazione che vi serve o la dichiarazione di un sentimento importante. Era il momento più buio da quando Hitler aveva dichiarato guerra al mondo intero, ma c'era qualcuno che rifiutava di arrendersi. E quel qualcuno era nient'altro che Winston Churchill, il primo ministro britannico. Il 18 giugno del 1940, con la potenza delle sue parole, Churchill riuscì a infondere coraggio e determinazione in un'intera nazione, guidandola verso la vittoria della Seconda Guerra Mondiale. Less is more, tradotto alla lettera significa meno e più. Ha origini nel mondo dell'architettura, dove si cerca di creare edifici essenziali, ma non finisce qui. Questa filosofia si è diffusa anche in altri settori, come quello dell'abbigliamento. Potete applicarla anche alla vostra vita quotidiana, concentrandovi sulle cose che contano davvero. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Oggi vi parlerò di una figura davvero speciale, Santa Caterina da Siena, patrona d'Italia e delle infermiere.
Durante un periodo della sua vita ha digiunato così tanto da perdere la metà del suo peso, segno del suo profondo disagio interiore. Nonostante fosse molto debole fisicamente, si è dedicata alla cura di malati gravi e contagiosi. Lei stessa era afflitta da una strana malattia che la faceva sembrare molto più vecchia della sua età. Ma c'è di più. Fin da bambina Caterina aveva visioni mistiche, le stigmate e la morte avvenuta a soli 33 anni simboleggiano il profondo legame con la passione di Cristo. Ci salutiamo con la frase del giorno. Si vive una volta sola, ma se lo fai bene, una volta sola è abbastanza. E noi, per vivere bene questa vita, vogliamo conoscere più cose possibili. Quindi continuate a seguirci domani per una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Martina.